giocherà Watford Wigan perde in casa il West Ham contro il Manchester City nel finale, gran gol di DeMarcus Bisley l'americano trova il suo primo gol in Premier dopo che il West Ham aveva avuto tante occasioni il gol che vale tre punti per il City la seconda sconfitta per il West Ham di Carbyshire